E' niente. Molti mari e fiumi attraverserò Dentro la tua terra mi ritroverai Turbini e tempeste io cavalcherò Volerò tra i fulmini per averti Sei bellissima Meravigliosa creatura Sei sola al mondo Meravigliosa paura Di averti accanto Occhi di sole Mi bruciano in mezzo al cuore Amo la vita Meravigliosa Perché questa cena? Dopo ho mangiato ve lo dico Luce dei miei occhi Grilla su di me E' andata e mi ha lasciato un chiumo Io mi sono sposato, ho fatto un figlio Tu te ne sei fottuta E' stata colpa sua Sappiamo tutte che è stata colpa sua Bello di mezzo E non svegliarti Non svegliarti Ancora Hai finito Meravigliosa creatura Un bacio lento Meravigliosa paura Di averti accanto Se mi davi letta sarebbe stato tutto diverso Era una giornata così bella Muoio d'amore Meraviglioso Rimaniamo in Italia con Volevo nascondermi Sul pittore Antonio Ligabue Con uno straordinario aglio germano L'attore ha dichiarato di essere stato colpito Dalla guerra Che il pittore ha sempre combattuto Per affermare la propria presenza In una situazione di povertà estrema Non ha mai posseduto nulla Finché poi ha riuscito a comprarsi 15 moto E due auto vecchie Che nemmeno guidava Ha detto l'attore Per oggi è tutto Per altri video e curiosità Cliccate qui accanto E noi ci vediamo al prossimo video Ciao da Valeria